L'episodio che si è consumato a Latisana è gravissimo. Si infittisce di giallo la misteriosa sparizione delle schede sulle elezioni sindacali all'ospedale di Latisana. L'unico documento che comprovava l'effettiva corrispondenza tra il numero dei presenti al voto e le schede è sparito. La commissione ne ha avuto notizia quando la stanza chiusa a chiave custodente l'urna è stata aperta il 15 maggio scorso, alla presenza del vicepresidente della commissione elettorale e di un funzionario dell'azienda sanitaria universitaria di Udine. La UIL ha presentato un esposto in procura. Le elezioni sono state annullate in attesa di ricostituire una nuova commissione elettorale. Nel caso contrario non si trovasse la soluzione, il dato relativo all'ospedale di Latisana verrà escluso dal conteggio regionale. Visto l'annullamento del seggio, si ritroverebbero senza un rappresentante RSU. Latisana, un ospedale con un territorio già in gravi difficoltà e con lo spettro delle esternalizzazioni. Noi chiediamo con forza che vengano proclamate immediatamente delle nuove elezioni con le nuove votazioni presso l'ospedale di Latisana e condanniamo fermamente quanto fatto da CGIL e CISL, che confidiamo non mettano né abbiano più il coraggio di farsi vedere dai lavoratori dell'ospedale di Latisana.